Credo di aver trovato un talento naturale Faresti meglio a dare un'occhiata al ragazzo Come ti chiami, figliolo? Best, signore, George Best Entrerete nella squadra giovanile e mangerete pane e football È un vero fuoriclasse, capo Sarà pure un fuoriclasse, ma a quale prezzo, eh Jimmy? Fantastico contropiede di Best Da notte abbiamo visto un ragazzo diventare un uomo Più che altro una pop star, direi Bene, bene, abbiamo qui l'idolo della classe operaia, George Best Chi è George Best? Scusi? Chi ti credi di essere? Sempre sulla palla il grande Best, un corto manuale Avete letto? Un Beatle di nome Best straccia il Benfico 45 minuti di una notte d'estate inglese di fronte a un pubblico inglese Avanti, George, dipingiamo di rosso la città Anna! Anna! Sono the Best! Il comportamento imprevedibile è ormai sempre più una caratteristica dello stile di vita di George Best Sei fuori Perché non mi fai più giocare? E tu perché non ti lasci aiutare? Ho quello che merito Quando hai finito di compatirti i vestiti e torna in campo, abbiamo bisogno di te Chi di noi non ha un debole per questo ragazzo? George Best! Se ti vedo ancora girare qui intorno, ti prometto che parleranno di te al passato So giocare a football Nessuno riuscirà mai a togliermi questo Non ti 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 non